Apre nel quartiere Fuorigrotta, all'interno del plesso Altavilla, il nuovo nido Faraglia finanziato con i fondi europei del piano di azione e coesione della 10ª municipalità. La struttura, inaugurata questa mattina con l'assessore alla scuola Anna Maria Palmieri ed il presidente di municipalità Diego Civitillo, accoglierà bimbi dai 3 ai 36 mesi e sarà gestita dalla cooperativa H Parlante di Gesco. La rigenerazione di un luogo, questa è una bellissima struttura modernista, l'asilo nido Altavilla. Al cui interno c'erano moltissimi spazi che per le condizioni in cui si trovavano non potevano essere utilizzati, ma che invece sono proprio a misura di bambino. Per cui con il fondo del piano di azione coesione la municipalità destinataria dei fondi ha innanzitutto ristrutturato e rigenerato e poi affidato attraverso un avviso pubblico la gestione ad una delle cooperative del privato sociale che lavorano sull'infanzia in città. Il nido resterà aperto con orario prolungato dal lunedì al venerdì dalle 8 alle 18 ed il sabato dalle 8 alle 12. La risposta fondamentale, perché noi stiamo facendo un grandissimo lavoro per implementare i numeri lidi. In realtà questa struttura è particolarmente importante perché sarà aperta fino alle 18 e sarà aperta fino al sabato, anche il sabato, quindi riuscirà a garantire una presenza territoriale, quindi una garanzia per quei genitori che lavorano maggiore rispetto alle altre strutture. Siamo veramente contenti anche perché avete potuto vedere la struttura, è una struttura di altissimo livello che garantirà un'accoglienza massima ai bambini ed è una struttura nuovissima. Soprattutto devo ringraziare l'assessorato che ha fatto con noi un enorme lavoro, un lavoro fantastico, e soprattutto la Gesco che gestirà questa struttura. Qui verranno accolti 31 bambini da 3 mesi a 36 mesi e quindi la possibilità anche di portare i fratellini più piccoli e di introdurli a quella cura ed educazione che sicuramente, come ci insegnano le raccomandazioni europee, garantisce anche successo formativo per i più grandi.